Allora, iniziamo a scadere! Incavato! E te e lui! Vai! La prima volta da te, lui, lui! E lui va a casa! Non è m, vai! Il canto medio ha il premio! La prima volta? La prima volta! Fai la prima volta! C'è questo cellulare! Però mi sono schiava! Chi ti sentai? Oh, ti muovi che sia sopia! Ma la prima volta è male! A loro! Vai! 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 Parti! Parti! Vai! Parti! Nella vecchia fattoria, quante bestia azionomia C'è la mucca, c'è la gallina, c'è il gallo, c'è il cavallo, c'è il cavallo, c'è il cavallo C'è il cavallo, c'è il cavallo, c'è il cavallo, c'è il cavallo